Eccomi giunto alla fine del cammino. L'aria è immobile e io sono un cacciatore. La caccia mi ha portato ai confini dimenticati di questo mondo. Le stagioni passano, trascinandomi nell'oscuretà più profonda, dove ho trovato la verità. Che la mia redenzione può nascere solo dalle ceneri. Che devo bruciare il passato per sistemare le cose. Un tempo un assassino. Ora il loro inseguitore. Devo annientare coloro che una volta chiamavo fratelli. L'aria è immobile e io sono un cacciatore.